Volevo ripartare quello lì, è dentro nella terra quello lì Butta, vai, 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 tanto adesso arriva giuste piotte qua, le mettiamo a posto tutte Guarda, perfetto E' appoggiato sopra, no togliamo, sei fuori Te li ho già spostati tutte le settimane questi cazzo di sassi Sì infatti è quello che pesa, è appoggiato E' quello lì cade giusto, via Intanto butti aggiungi lui dopo Vai Ale, vai Ale, che ha spaschi Ma non va mai lì giusto Lui l'ha messo per lui, perché per lui va bene Per lui va bene Devi imparare a fare i sassi Dio santo Io faccio un figlio di un ferro, noi sassi Eh, eccolo così, va Perfetto No, di qua Dici che cade? Eh, di qua devo metterlo No, non cade Va che bravo Adesso arriva anche questo, Ale Buono Ecco lì sta a mezzo i coglioni No, va là Va là Aspetta, si capi, quello piccolino grigio, toglielo Sì, di fatti Dove? Tanto qua avanti lì ci sarà casino anche lì Oh, basta, sei imbizzarrito, eh, si è spostuti lui Eh, vorrei mai che ti vengano lo scopone? Eh, puoi dir giuro Ecco, la prossima volta troviamo questo qua Piuttosto che... Eh, non va questo Si vuole... No, dobbiamo alzarlo da sotto, Ale Se lo alziamo in due da sotto si stacca No, è come se fosse cementato dentro, eh Non si muovono quando sono così Prova Aspetta, eh Fammi appoggiare da qualche parte Vediamo che si muova almeno Prova Prova in due No, devi attirarlo Simone anche Tirala In due Tu si muovene anche Tira Vai Oh, cazzo, ormai li conosco, eh Oh, figaro Questo è come se fosse il cemento della cosa che buttano giù Fa così Fa sotto vuoto Sì, te lo ciuccio a lì Oh, quasi No, fa niente, adesso muoviamo Dobbiamo spostare un po' a destra Stavo dicendo, tanto io sono già venuto su Cazzo, sono già venuto su Ma scusate Dai, Seve Togli quello grigio e buttalo in mezzo Che se no Seve, togli quello sotto Togli quello grigio Non ci passi, però C'è di quello che è in mezzo Allora ti faccio la rampetta, Seve, via Ma qui, così Via Oh, attento, attento Mamma mia Faccio la rampetta No, ti ha buttato Sì, butto il grigio Tanto va lì di piatto e basta Eh, adesso lo mettiamo Adesso lo mettiamo lì piatto Almeno non devi neanche sforzarti Vedi, sono tutti cementati così Eh Boh, perfetto No, neanche quelli piccoli, oh Non vengono via Ma dai, lì ci passiamo Questa è che arriva raggiù C'è già qua tutta la roba dietro Eh, sì, così in piedi col cavo che lo fai E tirarlo in piano, bravo Giù ancora Dopo sì Occhio ai diti Eh, occhio ai diti, eh No, no, fanno andare giù la palla Punta Oh, basta Posto Perfetto Bravi ragazzi Che spettacolo Sì, poi passiamo largo No, qua vabbè, si è già allargato fuori un pochino tutto Sì, passiamo qui E poi andiamo su Andiamo a vedere su come è Su alto Eh, tanto tiriamo avanti le moto E dopo la curvetta che c'è col pezzo stretto ancora Quello là è un parafango di una ossa Di una ossa del 1980 E questo che arriverà giù Questo ce lo ruzza giù Questo ce lo ruzza giù qua davanti Vedrai Quel lavoro qua l'abbiamo fatto due mesi fa così Quello lì ce lo troviamo qua C'è già di dietro Tutti i sassi, tutti appoggiati Appena arriva che spinge Se ti trovi quello lì torni dietro No, vabbè No, non ce la fai Questo, oh Chi la la sa Come da solo non ce la faccio Eh, ero da solo Non sei mai da solo No, non sei mai Quasi mai Quasi mai Problema che viene giù tutta Anche quella roba qua adesso Piano piano viene giù tutta Hanno fatto veramente Un cane potrebbe essere anche una volpe Un cane estitico O la volpe No, una volpe Magari piccolino così Un cagnottino una volta Non c'è come muovere i sassi Dopo aver lavorato